Vito andiamo che facciamo il torrente e poi torniamo su dalla stradina e andiamo in giù dai, non stiamo qua e te l'ho detto subito che era durissima Basta perché sei già stancato, scendi di là Lele, adesso andiamo giù e facciamo il torrente e togli il giubetto dopo perché sennò muori, sennò muori dentro Adesso andiamo giù dal torrente, facciamo il torrentello e andiamo su dalla strada di là, dai, intanto così verifichiamo che non c'è giù piante, non c'è giù niente Vai giù piano, stai indietro col culo e non tirare troppo il davanti al freno, lasciala correre giù un po' perché se pinzi va in terra Andiamo giù Vito, andiamo giù nel torrente, facciamo il torrente e poi saliamo dal sentiero perché sennò qua stia qua a ruzzare